Buongiorno, guardate, ci è arrivata questa scatola che si chiama Happy Box e là dentro ci staranno le cose per la mia sorellina, che tra poco a me nasce una sorellina. Io sono molto curiosa a vedere voi. Ora apriamo la Happy Box, che escono le cose per la mia sorellina. Stanno già tante cose, si vede il cucco della Chicco, è buonissima questa marca. Vedete il cucco con il cuore? Poi il biberon! Bello questo! È buona questa marca, pure questa. E per la nostra sorellina ci sarà un nuovo biberon. Qua dentro ci stanno i campioncini di bagno e schiuma di riso. Ora ve lo faccio vedere, vedete la bustina? E qua dentro ci sarà uno e due ci stanno. In questa cartellina ci stanno tanti sconti di Natale. Poi i pannolini! Due ce ne stanno arrivati. E ora lo apriamo e ve lo faccio vedere. Vedete? Ora prendiamo l'ultima cosa. Ma questi sono i calzini! Ma davvero i bimbi piccoli sono così piccoli, pedini? Ora li apriamo, ora vediamo se come davvero sono fatti. Se sono piccoli, veramente sarà così. Ma non lo sapevo che sono così piccoli all'inizio. Questa confezione è molto bella. E la potete ordinare da Prenatal. Ragazzi, se vi è piaciuto il mio video, mettete tanti like. Ciao, ci vediamo al prossimo video.